Le pallotte cace e ova sono uno straordinario piatto di origine abruzzese e rappresentano un eccellente secondo piatto vegetariano. Come avrete notato, sono sempre di più le persone che abbracciano una dieta vegetariana o che vogliono ridurre il consumo di carne. È una scelta molto sensata, in termini di salute perché troppa carne non fa certo bene, in termini di rispetto per gli animali e anche in termini ecologici per il minor consumo di risorse. E questo lo dico da non vegetariano. Per organizzare un pasto vegetariano, secondo me, la migliore soluzione è quella di uscire dallo schema tradizionale del pasto italiano fatto da un primo e da un secondo piatto. Questo perché, se di primi vegetariani abbiamo una scelta infinita, le opzioni per un secondo sono un pochino più limitate, soprattutto se magari abbiamo ospiti e non vogliamo cadere su una frittata, una torta salata o altre preparazioni che in un pasto tradizionale sarebbero più adatte degli antipasti. Ma se si vuole mantenere la struttura del pasto tradizionale, qualche buona soluzione c'è. Io ho trovato questa bellissima ricetta della tradizione abruzzese, le pallotte, cace e ova. Gli amici abruzzesi mi perdonino la pronuncia. È un piatto che può tranquillamente sostituire un secondo di carne e fare una bellissima figura. Vediamo gli ingredienti. 150 g di mollica di pane, 150 g di pecorino semistagionato, 4 uova, 2 spicchi di aglio, 250 ml di latte, 600 g di pomodori pelati, un peperone verde, un ciuffo di prezzemolo e pan grattato per correggere la consistenza. Taglio il pane a pezzi piuttosto grossi e levo la crosta dei vari pezzi. Poi taglio la mollica rimasta prima a fette, poi a listarelle e infine a cubetti. Così ottengo dei dadi di circa 1 cm di lato. E quindi metto tutto nella zuppiera che qui ho preparato per mescolare l'impasto delle polpette. Levo la buccia anche al formaggio. Lo taglio a pezzetti abbastanza grossolani. Poi li inserisco nel tritatutto. Aziono il tritatutto per pochi secondi in modo da tritare ben bene il formaggio. Taglio il più finemente possibile l'aglio e lo unisco al pane nella zuppiera. La stessa cosa faccio con il prezzemolo. Lo trito con il coltello accuratamente e aggiungo anch'esso agli altri ingredienti. Rovescio nella zuppiera anche il formaggio che avevo precedentemente tritato. Aggiungo il sale, non dimentichiamolo mai il sale, verso il latte che avevo preparato e infine rompo direttamente nella zuppiera le uova intere. 1, 2, 3 e 4 uova. A questo punto uso direttamente le mani per impastare. Trovo che non ci sia strumento migliore delle mani per preparare questi impasti. Si lavora rapidamente e ci si rende subito conto se l'impasto ha dei problemi. E infatti aggiungo del pan grattato perché mi accorgo che l'impasto è troppo lento. Ecco, adesso così va meglio. Quando l'impasto ha la giusta consistenza, lo metto da parte e lo lascio riposare almeno una ventina di minuti. E mentre andiamo avanti con la ricetta, ti ricordo di lasciarmi un like, ma soprattutto ti invito ad iscriverti al canale e ad attivare la campanella per ricevere le notifiche dei prossimi video. È il miglior modo con cui puoi aiutarmi sostenendo il mio canale YouTube. Prendo un tegame basso e ci metto un giro di olio. Poi trito l'altro spicchio d'aglio e lo metto a soffriggere lentamente in padella. Prendo il peperone, prima lo taglio a falde, poi taglio le falde a listarelle e infine taglio le listarelle in 3 o 4 pezzi. Inserisco anche questi nella padella dove l'aglio nel frattempo si è imbiondito. Seguo la cottura del peperone girandolo con il mestolo in maniera che si cuocia da tutti i lati. Nel frattempo sul tagliere ho portato i pomodori pelati che sminuzzo con il coltello e che poi aggiungo alla padella. Adesso il sugo deve solo un po' restringersi. Io nel mentre comincio a preparare le pallotte, cioè le polpettine. Lo faccio con le mani, prendendo una presa di composto e poi ruotandola tra i palmi delle mani. Ottengo così delle palline, anzi delle pallotte, di diametro di circa 3 cm. È bene non farsi venire la tentazione di farle troppo grandi, magari per fare prima. Nella ricetta devono essere di queste dimensioni. Ho messo la mia padella di ferro da frittura sul fornello a tripa corona e ci verso dentro abbondante olio di semi di arachidi. Poi con un termometro digitale controllo la temperatura dell'olio. Quando arriva a superare i 160 gradi inserisco le pallotte. Visto che sono tante, ho deciso di friggerle in 2 volte. Per una frittura sana è bene non lesinare con l'olio. Con poco olio la temperatura cala troppo quando si inserisce il cibo freddo e quindi il cibo assorbirà più olio del dovuto. Mentre la frittura procede, giro le pallotte in modo che friggano uniformemente da tutti i lati.
controllando anche la temperatura di tanto in tanto, per verificare che non salga o scenda eccessivamente. Quando sono belle dorate, levo le pallotte e le metto in una ciotola ricoperta di carta assorbente. Nella stessa maniera procedo con il secondo giro di frittura. Ed eccole qua le nostre pallotte, pronte per la fase finale. Terminata la frittura, anche il sugo è arrivato alla giusta consistenza e ci rovescio dentro tutte le pallotte. Continuo a girarle e a saltarle nel tegame per 5 minuti. Ed ecco le nostre pallotte cacio e ova che sono pronte. E qui le ho messe nel piatto. È una pietanza vegetariana che ha il sapore di casa. Vediamo che l'interno è rimasto molto morbido. Buone! Il boccone perfetto è accompagnato da un po' di sughetto. Buono davvero! Se conosci altre ricette per un secondo vegetariano, scrivilo nei commenti qua sotto. Io sono sempre alla ricerca di buone idee per un'alimentazione più sana e rispettosa dell'ambiente. Se invece quello che stai cercando è qualche idea per un primo vegetariano, ti posso consigliare una fantastica pasta alla rucola o una cacio e pepe, che è un piatto meno facile di quello che sembra. E io ti ringrazio per avermi seguito fin qui e alla prossima, ciao!